Felix, cosa hai portato? Cosa hai preso lì? Il topastro hai preso? Poverino. Ma l'hai tutto maciullato lì? Gli hai rotto la zampina. Cosa gli hai fatto? Cosa gli hai fatto a quel topino lì? Dov'è? Dov'è? Dove è andato adesso? Ti scappa, stupido. Non si è fatto scappare. Che cretino. Dai Felix. Andiamo, dai. Si scappa.